Allora, oggi è 29 dicembre e dalla Cina è arrivata finalmente la tastiera meccanica della Varmilo. Diciamo che ha impiegato circa una settimana per arrivare, una settimana e 30 giorni. E niente. Vi anticipo subito che ho dovuto sborsare, oltre ai soldi della tastiera, 33 euro di spese di sdoganamento. Sono stati applicati i dazi, questo evidentemente perché l'ho acquistata direttamente dalla Varmilo e non hanno evidentemente potuto dichiarare che fosse un regalo, cosa che solitamente avviene quando si acquista su AliExpress. Non mi è mai capitato, quando acquisto su AliExpress o da Wish o da Gearbest o da Banggood, di dover pagare spese di sdoganamento. Questo perché solitamente sui pacchi vanno a scrivere gift, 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 cioè regalo. In questo caso l'ho dovuto pagare. Per fortuna è stato tutto molto veloce perché il pacco è stato affidato alla FedEx, che non prevede, come nel caso delle poste, di dover pagare prima il bollettino per fare lo sdoganamento eccetera. No, semplicemente mi è arrivato un SMS che mi informava che vi erano 33 euro da pagare e che li avrei dovuti pagare alla consegna. Quindi, come se fosse un semplice contrassegno, io al corriere ho dato i 33 euro, quindi senza avere ulteriori rallentamenti. Questa è una cosa positiva, perché comunque che fai? Una volta che hai pagato la tastiera, non te la prendi per le spese di sdoganamento? Assolutamente no. E quindi questo è quanto. Adesso procediamo con l'unboxing e vediamo un po' il contenuto della confezione. Allora, ho provveduto a togliere lo scotch e adesso l'apriamo e vediamo che cosa c'è dentro. Vedo subito qui dei keycaps, in particolare questo di colore verde per l'ESC, caps lock, lo scroll lock e num lock. Vi anticipo che ho ordinato il modello da 108 tasti, quindi è una tastiera 110%, scusate la vibrazione, sono sbattuto vicino al tavolo, e penso che questi siano dei ricambi aggiuntivi, perché io mi ricordo che sulla tastiera che ho ordinato non c'era l'ESC di questo colore, quindi poco male. Allora, vi anticipo che l'ho pagata con la conversione in euro al 16 dicembre, perché mi pare che l'ho ordinata il 16 dicembre, mi è venuta a fare, compresa di spedizione, 158 euro. 158 euro che erano circa, alla valuta di quel giorno, 186 dollari statunitensi. Ovviamente, perché ho scelto il modello da 108 tasti, le versioni 65%, 100% costano di meno. Allora, innanzitutto mi piace tantissimo la confezione perché sembra essere molto premium. Speriamo che lo sia altrettanto anche la tastiera, ma su questo non ho dubbi, dato che si tratta di uno dei maggiori produttori di tastiere meccaniche. Non mi aspetto assolutamente di rimanere deluso. Adesso l'apriamo. Ah, ok, dobbiamo aprire qui. Eccoci qua. Allora, innanzitutto cavo, che vediamo di che tipo è. Sicuramente USB, però voglio vedere se la parte che si collega alla tastiera, il lato che si collega alla tastiera, se è di tipo C o dell'altro tipo mini USB. È di questo tipo qua, un po' vecchiotto, cioè questo mi sembra che è micro USB, perché poi c'è il mini USB che è quello che si usava prima del tipo C, quindi diciamo che vabbè,
chi se ne frega, poco male. Mi piace questo strappo, molto carino, molto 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 carino. Mettiamo a posto. C'è la pinza, quella per togliere i vari switch, o per togliere, no, questa serve per togliere i keycaps. Sì, questa è quella per togliere i keycaps. E molto bene questa protezione sopra, ottima, imballaggio molto curato, è ha una certa consistenza e un certo peso se la riesco ad estrarre. Vi informo che poi c'è l'adesivo qua, un altro adesivo, vabbè, togliamo di mezzo anche questo coltello che è osceno. Allora, vi anticipo che inoltre ho preso la versione con i Cherry MX blu, quindi, e si sente già, eccola qua, madonna e quanto pesa, mamma che solidità questi qua. Stavo dicendo, scusate il rumore dell'asciugatrice, che ha un certo peso, ha un peso che vi assicuro non è da sottovalutare, cioè una consistenza assurda, non flette per niente da nessuna parte, cioè guardate, cioè sto mettendo il massimo della forza ma non si flette per niente. Questi sono i vari tasti Cherry blu, sentite il rumore, il feel, anche se non dispongo di un microfono dedicato per farvelo sentire, ma penso che rende molto l'idea. Un rumore non martellante, piacevole e delicato, molto piacevole, molto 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 piacevole. Qui i ganci sul retro molto solidi, molto molto solidi, l'etichetta della Varmilo che è in inglese, credo, sì, è in inglese, il modello specifico è VA108MC e come vi dicevo qua ci sono i keycaps di ricambio, quindi possiamo fare l'ESC blu, il caps lock con il LED, questa è una tastiera retroilluminata, non RGB, quindi dà la possibilità di avere soltanto la luce, quindi senza RGB, e luce che ovviamente penso poi la vedremo in funzione, è una luce che comunque non così accecante, sarà una luce molto soffusa perché credo attraversi semplicemente i vari keycaps, quindi in questo caso abbiamo dei keycaps opachi, quindi mi aspetto una retroilluminazione abbastanza gradevole e non accecante. Poi penso che si possano regolare anche i livelli di luminosità. Altro non posso dirvi perché se non la metto in funzione, non so dirvi, vi faccio vedere 108 tasti, quindi ha questi tasti extra qui, questi tasti rapidi, ha il tastierino numerico, i classici tasti centrali, e rispetto ad una 102 tasti classica appunto semplicemente questi tasti funzione in più. E niente, vi aggiorno poi sul funzionamento in un altro video. Ricordatevi di iscrivervi al canale, a me piacciono questi video spicci così veloci, senza troppi montaggi e cose, perché non ho il tempo, mi piace più andare sul pratico, quindi se vi piace questa mia filosofia iscrivetevi al canale e lasciate un commento, mettete mi piace, quello che volete, qualsiasi tipo di reazione fa piacere.